Oh, guarda che c'è Nicola Jung! Sì, raga, è arrivato il momento pure per la Corea del Sud. Oggi faremo la sfida di 24 ore solo e solamente convenience store coreani. I convenience store, come ben sapete, sono dei piccoli supermercati aperti 24 ore su 24 che vendono snack, pasti pronti, bevande e prodotti di prima necessità. Ho notato che sono una parte essenziale della vita quotidiana in Corea del Sud e si trovano veramente dappertutto. Perciò, stavolta, vediamo come sono i cibi qui e quali differenze ci sono rispetto a quelli in Cina, Thailandia e Giappone. E per incominciare la colazione la faremo da GS25, che è una delle catene principali di convenience store qui in Corea del Sud. Andiamo! E guardate qui, c'hanno i posti a sedere! Sono strafelice perché è una delle cose più importanti per questi contenuti. Oh, come si apre? Prendiamo il cestino. Allora, cominciamo dal kimbap. Questi mi ispirano un po'. Kimbap di prima mattina. Poi qui troviamo degli hamburger. Prendiamo questo qui al bulgogi. Poi prendiamo, dai, cosa prendiamo? Oh, è pieno di roba. Allora, intanto prendiamo un bel latte alla banana. Vedrete poi cosa ci farò con sto latte alla banana. Qui abbiamo pure il pause. Prendiamo questo qui perché mi ha colpito il suo sorriso. Poi che abbiamo anche un ramen istantaneo, come vuole la tradizione coreana. Sì, perché qui molte persone fanno la colazione con il ramen istantaneo e perciò lo dobbiamo prendere per forza. E qui sicuramente troverete anche un angolo con dei bicchieri di ghiaccio sotto e sopra questa specie di detersivo. Ma non è detersivo, è caffè, cioè caffè americano. E qui, come potete vedere, c'è anche la misura. Vedete L, XL, ed è fatto apposta perché anche i bicchieri è uguale, hanno le misure scritte sopra. M, XL, che abbiamo una L, dai. Prendiamo un caffè americano, sempre L. Cioè qui non manca nulla, c'hanno pure i calzini e le mutande. Wow, proprio convenience. Oh, c'hanno pure i posti sedere all'interno, che bello. Ecco la nostra colazione. La colazione tocca farla bella ricca, no? È il pasto più importante della giornata. E in totale per questa colazione abbiamo speso 16.700 won, che sono circa 11 euro. E andiamo a preparare il caffè americano intanto. Anzi, dobbiamo preparare quasi tutto perché è tutto da riscaldare. E qui è una cosa molto comoda, molto convenience. C'hanno il microonde, c'hanno l'acqua bollente, c'è l'angolino, proprio tutto a disposizione. Ma però potete riscaldare solamente le cose che avete comprato qui, non cibi comprati dagli altri posti. Ah, ok. No problem. Ha paura un bel po' che sporco il tavolo, ma come sono fatto io, anche se sporco, pulisco anche con la mia maglia. Cioè, per colpa di alcune persone che non sono molto civili, loro hanno paura. Io prima avevo una persona lì davanti, gli è cascato un tappo dell'acqua, non l'ha neanche raccolto. Questi invece tocca metterli nel microonde, perciò prima di tutto dobbiamo aprire un pochino la busta. Ora li possiamo andare a mettere nel microonde. Vediamo. Ah, mi sta aiutando, che carina. 30초. 30초. 똑같이 30초 드리면 되겠다. Dai, sì, tutti 30초. 두 개니까 40초. Ok, grazie, 감사합니다. Gentilissimo. Wow. Questo non lo sapevo. Wow, 감사합니다. Questo non lo sapevo, cioè mi è nuova questa cosa. Ha messo prima l'acqua bollente e poi me l'ha messo nel microonde per un minuto. Comunque è la prima volta che vedo una commessa gentilissima, perché certamente ho notato che qui i commessi, no, i camerieri sono un pochino freddi. Ok, 감사합니다. Wow, pronti. Eppure i noodles istantanei, prontissimi. Mi sa che sono stracotti. Cioè, vediamo. Scottano, sono bollenti. E qui, come potete notare, è tutto un self-service. La gente già da piccolo inizia ad abbinare le cose, a saper fare le cose. Cioè, diventi inconsapevolmente indipendente.
e l'ingrediente che dà quella coreanosità in più è il latte e la banana. Ma che roba! Andiamo all'assaggio. Oh, è un americano con un tocco in più di banana, un po' lattoso. Non me l'aspettavo, Pensavo diventasse un miscuglio stranissimo, un sapore tipo vomito. E invece vi devo dire la verità, è buono. E beh, c'è l'imbarazzo della scelta. Perciò incominciamo dall'hamburger. Hamburger bulgogi, che sarebbe la grigliata di manzo in stile coreano. Buon appetito! Non mi aspettavo un sapore del genere per un hamburger confezionato. Sembra un hamburger comprato al fast food. Il pane è morbidissimo, un pochino dolce, anche la salsina è un pochino dolce. E l'hamburger di manzo è veramente manzoso, sembra un panino comprato al fast food. Poi c'è la cipolla, i cetriolini. Wow, oh, seriamente, Non scherza sto hamburger. Ora passiamo al pause. Raga, notate qualche differenza? Qui mi sa che sono due cose differenti. Proviamo come il gusto. È un po' dolce, si sente pochissimo la carne. Non so se è stata tritata molto finemente. È un hamburger vegano. È un po' dolce, un po' piccante e si sente moltissimo il cipollotto. E penso che ci abbia anche un filetto di senape. Però il pause lasciatelo fare ai cinesi. Oh. È arrivato il momento del ramen, è una cosa seria, questo è ramen istantaneo. E nella colazione sudcoreana non può mai mancare questo, Ma non solo colazione, perché la colazione qui non è un pasto importante, cioè non hanno proprio una colazione tradizionale loro. Ormai per loro fare la colazione è tipo un pasto normale, come un pranzo o una cena. E perciò possono mangiare tutto. Questo sicuramente è strabuonissimo perché ce l'ha preparato la commessa. Wow. Buonissimo. È la prima volta che mangio i ramen istantanei in un convenience store in Corea. Mi sembra di stare all'interno di un dramma coreano. E per colazione ho scelto questo ramen istantaneo al gusto olio di sesamo. Perciò si sente moltissimo il profumo di sesamo. E non ho preso uno strapiccante, ho preso uno piccante medio. Ed è della Ottokki. Ed è un marchio che piace tantissimo ai coreani. Passiamo al kimbap. Wow, io pensavo di trovarmi una cosa così e morderlo piano piano. E invece i kimbap qui sono già stati tagliati, pronti a mangiare. E noi li abbiamo preso al maiale piccante saltato. Non è malaccio. Si sente la rapa, il maiale, poi il sapore è sul dolce. All'interno ci hanno messo pure la foglia di perilla. Dai, potevano evitarlo. Ma la stessa cosa per il coriandolo in Cina. Cioè, in Cina il coriandolo lo mettono dappertutto. E qui in Corea del Sud mettono la foglia di perilla dappertutto. Cioè, devono capire che non a tutti piace tutto. E per alleviare quel sapore della foglia di perilla. Down! Eh sì, raga, questa è cultura coreana. Mischiano tutto con tutto. Sono veramente buonissimi. Si riscaldano e poi c'è il riso che assorbe tutto il brodino, che è piccantino, molto gustoso. E per concludere, una cosa che secondo me è un pochino più normale per essere una colazione. Pane con fagioli rossi azuchi. Wow, è cascato tutto il sesamo nero. Aspettate che raccolgo tutto, che se no la commessa qui mi uccide. E all'interno è strapieno di marmellata di fagioli rossi azuchi. Bello dolce, ma non il dolce che fa male ai denti. Fagioli rossi azuchi uso un bel po'. Poi il pane è morbidissimo, strasottile e fa contrasto con questo sesamo nero che appena lo mordi emana un profumino di sesamo bello croccante. E come avrete notato, qui in Asia usano moltissimo il fagiolo rossi azuchi per fare i dolci. Perciò raga, state attenti a non confonderlo con la cioccolata, perché qui il ripieno di cioccolato è proprio minimo. Trovate per la maggior parte delle volte il fagiolo rossi azuchi. E a pranzo vi porto al 7-Eleven, che ormai lo conoscerete tutti, ma qui in Corea del Sud se ne vedono di meno. Al contrario di GS25 e CU, che sono veramente dappertutto. Guardate qui, la patata dolce c'hanno.
Eppure qui è strapieno di roba, anche se è andata a ruba tutto. E a pranzo cosa mangiamo? Veramente c'è l'imbarazzo della scelta. Guardate qui cosa c'è. Ramen istantaneo e tteokbokki, cioè è un miscuglio. E come abbinamento ci schiaffiamo un po' di cheese. Dai, prendiamo altri due qui, così fila anche di più. Un bello spiedino di non so cosa, però mi ispira un botto. Poi intanto prendiamo questo qui che sennò va a ruba e non c'è più. Mi sa che non mi basta, perciò prendiamo pure questo, una specie di bento. C'è pure le bacchette incorporate. Qui troviamo anche delle uova, perché sopra il ramen ci sta sempre bene un uovo. Non so se è sodo o cosa. Questo ci sta. Rape marinate. E guardate i gusti strani di Oreo che c'hanno qui in Corea del Sud. Al gusto cannella e al gusto menta. E anche per pranzo ci schiaffiamo un bel americano, ma stavolta facciamo in un altro modo, dai. Prendiamo questo qui al succo di mandarino di Jeju. Nice black coffee. Anche un bicchierone di ghiaccio, ci sta un botto. Ecco il nostro pranzo, in totale abbiamo speso 25.500 won, che sono circa 17 euro, e la commessa è stata molto onesta, nel senso che qui c'erano anche delle offerte attive. Questo qui era tipo compri uno e te ne regala uno, perciò due al costo di uno, oppure stick di mozzarella, ne abbiamo presi due e ce ne ha regalato uno. Sono veramente onesti, tutti i coreani sono molto onesti, forse un pochino freddi, ma sono onesti. E per incominciare ci creiamo la nostra bevanda. Che bevanda è venuta fuori? Bello, strabellissimo. E tipo nelle caffetterie in Cina già fanno il caffè americano misto, il succo d'arancia. Questo qui è una cosa simile, cioè al succo di mandarino di Jeju. Solamente che questo qui fatto da noi costa molto di meno di quello che vendono nelle caffetterie in Cina. Raga, potrei fare il barista, cioè... No, guarda! Un bassotto! No! Sinceramente, mai visto un bassotto in vita mia in Asia? È il primo. Niente, adesso cominciamo a preparare il nostro pasto. Cominciamo questo che è già tutto quasi preparato. Basta metterlo al microonde, 1 minuto e mezzo ed è pronto. E sia in Thailandia che in Giappone che in Cina abbiamo mangiato questa specie di bento, questo set col riso. Adesso vediamo un po' che gusto c'ha questo qui in Corea. Ho scartato la plastichina fuori e fuori esce questo tanfo di sto cibo. Sembra che qualcuno mi ha scherreggiato vicino. È normale perché qui in Corea del Sud mangiano tantissimo aglio, no? Cipolla. Tipo anche il kimchi già di suo emana un odore molto forte se non lo mangi. Andiamo a riscaldare. E qui abbiamo tutto a nostra disposizione, l'acqua bollente, il forno a microonde, i bidoni, tutto vicino al nostro tavolo. E avete notato che in ogni convenience store che siamo stati c'hanno i posti? Wow, pronto. E qui troviamo del riso in bianco abbinato a un uovo, a dei ravioli, a della carne saltata con il kimchi, le zucchine e un po' di verdurine. Qui ci abbiamo aggiunto anche un po' di rapa sott'aceto. Dolce, un po' aspro, molto croccante. Ti apre l'appetito, perciò buon appetito! C'è sta carne cucinata col kimchi che è veramente stratenera, stragustosa. Proviamo sto raviolo. E sto raviolo è stato tipo fritto, all'interno c'è della carne, del cipollotto. Però fa strano vedere due primi messi insieme. Qui abbiamo del kimchi. Non ha senso. Così c'ha senso. Ma pure le zucchine mi sa, non c'hanno gusto. E pure questo mi sa che ugualmente. È solo per bellezza. Secondo me tocca scarfarcelo tutto qui. Anche il raviolo, dai, scarfiamocelo. Adesso c'ha molto più senso. C'è sta salsina rossa che è molto gustosa, un po' piccante, un po' dolce, che con la sua cremosità puoi mangiare proprio tonnellate di riso in bianco. Ogni paese c'ha un proprio sapore e qui in Corea del Sud prevale il sapore del kimchi. Ora è arrivato il momento di preparare questo qui, il tteokbokki misto ramen istantanei.
Mettiamo gli gnocchi. Attenzione, questo qui non si può mangiare. È l'antiumido, c'è scritto do not eat, perciò state attenti, Ramen istantaneo. Tocca anche riciclare, infatti qui in Corea del Sud ci tengono molto a riciclare. Questa è plastica, tutta nella plastica. Acqua bollente. Mettiamo nel microonde e 30 secondi, dai. Andiamo a buttare via un po' di acqua bollente. Bene, adesso siamo in modalità Chef Nicola Jung al convenience store. Mi sono dimenticato di comprare una cosa, aspettate, arrivo subito. Ok. Bene, abbiamo speso altri 1100 won, che è nemmeno un euro. Oh, nemmeno un euro costa l'onigiri qui in Corea del Sud. 80 centesimi, neanche 70. Onigiri al tonno. E qui se avete le mani sporche non vi preoccupate perché è possibile staccare tutta la bustina senza toccarlo. Avete visto? E questo lo mettiamo qui all'interno. Il prossimo step è rompere tutto l'onigiri. Ci abbiamo gli gnocchi di riso, i ramen istantanei e il riso mischiato a un po' di alghe e il tonno, e dopo averci messo l'onigiri ci schiaffiamo sopra anche altra roba, mozzarelline. Che bello, ne abbiamo preso 2 e se ne è regalato un altro, perciò verrà un piatto bello stupendo, bello filante. Wow. Poi guardate la copertina, lupi, se no com'è da solo. Sa di mozzarella. E qui non bisogna dimenticarci la salsa, l'anima di questo piatto, no? E tocco finale. Andiamo a metterlo a riscaldare un'altra volta. Sembra di stare a casa mia. Ah già, abbiamo pure gli spiedini. Dai, ne riscaldiamo uno. E questo deve riscaldare 40 secondi. Prima di riscaldare dobbiamo aprire un pochino. Questo l'ho imparato in Thailandia. Qui con tutte le radiazioni divento Superman, Oh, no vabbè, guardate che roba è venuta fuori. Guardate quante crimi. Poi schiaffiamo pure l'uovo, che ancora non ho capito se è uovo crudo, uovo sodo, uovo boh. È uovo crudo! Non me l'aspettavo. Tipo in Giappone, in Thailandia, anche in Cina, è possibile trovare questo uovo che è mezzo cotto. Questo è crudo. Vabbè, lo rompiamo intanto e lo rimettiamo nel microonde. È tipo la 100ª volta che metto a riscaldare qualcosa qui. Ok, adesso è pronto, dai. E il tocco in più dell'uovo ci stava un botto, E sicuramente è di una bontà assurda perché tutti gli ingredienti che ci abbiamo schiaffato dentro è buono. E manca la ciliegina sulla torta, lo spiedino. Sta roba è assurda, Una combo di carboidrati. Andiamo all'assaggio. Se venite in Corea e volete fare lo chef è possibile perché nel convenience store hanno una marea di ingredienti e potete inventarvi tutte le combinazioni possibili. Questo che abbiamo creato adesso noi è il finimondo. Poi c'è sto spiedino che è uno spiedino di Würstel, è piccante e dolce, bello gommoso, bello carnoso. E infine passiamo al dolce. Puhaha Choco Cream Bun. Ed eccolo qua, il puhaha, bello tondo. È tutto molto perfetto, tondo perfetto, ma c'è un buco. E suppongo che sia il buco da dove ci hanno infilzato il sac à poche per spremerci la crema di cioccolata. Vediamo quanta crema c'è allora. Wow. All'interno è tipo una mousse, è straleggero. E all'interno, come potete vedere, c'è una mousse di cioccolato e una crema di cioccolato. Cioè, è tutto il gusto di cioccolato, ma due consistenze diverse. Una è mousse e una è crema. È dolce giusto, c'è quel pizzico di amaro del cioccolato. E il pane che è bello soffice,
Se venite in Corea è questo, cioè consigliatissimo, strabuonissimo. Poi se lo trovate in altri gusti saranno buonissimi ugualmente. Adesso che c'è un tramonto spettacolare proprio di fronte a me, andiamo a fare l'aperitivo. Oh, e se facessimo una pericena anziché un aperitivo? Chiappiamo tutto d'un botto e li mangiamo tutti insieme direttamente, senza cambiare di qua e di là questi convenience store, perché come avrete intuito in Corea del Sud le tre principali catene di convenience store sono 7-Eleven, GS25 e CU. Perciò ora vi porto al CU. Adesso vi porto a fare un bella pericena, raga, coi fiocchi. Guardate, il solito cestino, c'è una bella spesa, raga. Da qui o minimo dobbiamo spenderci ventina d'euro. Allora, intanto scegliamo il nostro aperitivo. E come può mancare questo qui per fare un aperitivo bello ricco, bello buono? Dai. E qui troviamo diversi gusti di Ritz, non solamente classiche. Guardate, qui c'è al limone, alla cipolla, al formaggio. È classico, qui vabbè, cos'è? Al latte. E noi chiappiamo, dai, uno al formaggio. Qui ho visto che c'è un buco e perciò vuol dire che è buono. Non so voi, ma io non ho mai visto delle patatine, degli snack a forma di croissant. Guarda questo, non vi ispira anche voi? Salt butter rusk. Guardate qui, cos'è sta roba? C'è questo con la faccia da pesca e questo è il dinosauro tipo Digimon. Guardate che abbiamo trovato. Wow, al gusto sesamo nero. Questo cos'è? Boh, è vicino, perciò dai. Questo mi ispira un botto, dai. Al gusto formaggio. Questo c'è scritto che è adatto con la birra, perciò un buon aperitivo è questo. Oh. Ormai il ramen istantaneo lo conoscete tutti, ma qui in Corea del Sud c'hanno pure il riso istantaneo. Dai, chiappiamo questo qui, il riso al cha-chan. Oh, guarda che aperitivo. Adesso ci manca il bere. Prendiamo una bella terra e un soju. E qui troviamo dei bicchieri con una palla di ghiaccio. E in totale per questa apericena abbiamo speso 51.600 won, che sono circa 34 euro. Ve l'avevo detto che avrei preso un botto di roba. Bene, cominciamo a preparare la nostra bevanda. Prima di tutto andiamo ad aprire la birretta perché io non c'ho nulla. L'apribottiglia c'è? Wow! L'aperitivo non si può fare. Ho chiesto di aprire la birretta, ha detto non puoi bere all'interno del negozio perché fanno la multa. Ha detto che la multa è di 100.000 won il cliente e 3 milioni di won il negozio. Perciò prendiamo un'altra bevanda, dai. Questo qui lo dobbiamo utilizzare, l'abbiamo comprato, no? Allora, alcol no. Ci rimangono queste due bevande qui. Cos'è qui dentro? Sono curioso del po'. Che cacchio è qui dentro? No, ma che cacchio è? No, ma vabbè, guardate. Allora vuol dire che c'è un giocattolino pure qui. No, vabbè. Questo è un tè alla pesca. Il ghiaccio a forma di sfera è una cosa assurda, una cosa bellissima. Alla salute, aperitivo analcolico. Bene, ora si incomincia a mangiare gli snack. Incominciamo da questo salt butter rusk. Sa di burro un bel po'. Sono tipo dei crostini. Sì, è una specie di crostino al gusto burro ed è dolce e un pochino salato. È fortissimo il sapore del burro, bello croccante. Vediamo. Passiamo a sti snack a forma di croissant. Che carini, oh. Sono stracarini, veramente, oh.
Oh, non sono per niente male, hanno un gusto molto leggero, molto croccanti, si sciolgono in bocca perché assomigliano a quegli snack fatti col mais al gusto formaggio, tipo le Dixie, però in formato dolce e un pizzico salato. Ora passiamo a questi qui perché mi ha ispirato la scritta Hot Spicy. Vediamo quanto sono hot spicy. Li ho tenuti per ultimo perché sicuramente questo qui ha un sapore un pochino più forte. Sono delle patatine squadrate, belle croccanti. Il sapore è molto simile al Doritos, solamente che è più dolce e più sottile. E non sono piccanti per niente. L'hot spicy è una farsa. Ne ho mangiati 40.000 ma ancora nulla. Neanche quel pizzichio del pepe, nulla. Però sono buone. Consigliati anche per chi non mangia il piccante, perché non è piccante per nulla. È arrivato il momento di mangiare questo calamaro. Che odore! Un odore di calamaro essiccato proprio. Sono 2 calamari. È bello schiacciato, appiccicatoso. Cioè sto calamaro è diventato nero. È duro. Però il gusto non è male. Sa moltissimo di pesce essiccato. È un po' dolce. Al primo morso è duro. E dopo un po' piano piano diventa sempre più gustoso. Questo qui come aperitivo ci sta un botto, cioè un bel bicchierino di soju che non possiamo, ce l'abbiamo ma non possiamo bere perché come avrete capito nei convenience store in Corea del Sud non si può bere alcolici. Al contrario della Cina che hanno proprio l'angolino per fare i cocktails e te lo puoi bere direttamente seduti lì. Vedete che i convenience store in tutta l'Asia sì, sono sempre quelle catene, ma le regole cambiano da paese a paese. Tipo in Thailandia da ore tot a tot non si può comprare l'alcol, in Cina 24 ore su 24 si può e si può anche bere all'interno, in Corea del Sud invece si può comprare 24 ore su 24 l'alcol ma non si può bere all'interno del negozio. In Giappone non c'hanno proprio i posti a sedere, cioè raramente trovate i posti a sedere all'interno e se ci sono c'hanno un orario preciso, cioè chiudono alle 7 di sera tipo. Non so se vi ricordate la puntata che abbiamo fatto in Giappone sul convenience store, abbiamo mangiato sempre fuori seduto nelle banchine dei parchi, perciò sì, in tutta l'Asia esistono i convenience store ma cambiano le regole da paese a paese. Bene, è arrivato di nuovo il momento di riscaldare questi qui al microonde. Adesso datemi un pochino di tempo che devo imparare come fare. 2 years later. Allora, questo spaghetto qui si prepara così. Intanto, per prima cosa, ci schiaffiamo tutte le spezie, eccetera, eccetera. Wow, poi questo. Cos'è? Ah, il mais. Poi qui ci dobbiamo mettere dell'acqua bollente fino a questa linea qui. Mischiamo il tutto intanto. È arrivato il momento di preparare questo riso qui. Qui c'è un contenitore a parte dove c'è il riso. Apriamo il coperchio qui. Va bene fino a qui, Poi pure qui abbiamo la salsina. E adesso li mettiamo in microonde. E uno è pronto. È pronto anche il secondo. E il secondo, dopo aver riscaldato tutte e due le cose, sia la salsa che il riso in bianco, buttiamo tutto all'interno. Wow, guardate che bella salsa. Scotta. È bollente. E infine è arrivato il momento di riscaldare questo qui. Io raga c'ho paura un bel po'. Vi ricordate l'altra volta in Cina? Cioè ho visto le scintille, no? Quando ho riscaldato quel ramen istantaneo. Stavolta è uguale, qui le istruzioni non ci ho capito nulla. Spero che sta pratica si possa. Dai, facciamo un minuto. Siamo a 20 secondi, Oddio. Siamo arrivati a 9 secondi. Ho sentito del brum. Sì, dai, va bene anche tiepido, dai. Wow, c'è un profumino, raga. Adesso che è tutto pronto, mangiamo! Cominciamo da questi noodles, belli cremosi, al sapore curry e mais. Sono tipo delle tagliatelle.
Sono dei noodles molto elastici, più spessi dei soliti noodles, e la salsina è bella cremosa, sa un bel po' di curry ed è molto formaggioso, è strapiccante ed è dolce. Infatti mi sono accorto che in Corea del Sud tantissimi piatti sono dolci e piccanti. Poi a volte, vabbè, provate anche dell'aspro, del kimchi, ma se non c'è il kimchi il sapore è prevalentemente dolce e piccante. Buono, eh? Un curry dolce, è la prima volta che mangio il curry dolce. Ora passiamo a questo, guardate il cucchiaino, cioè, oltre a poterlo appendere, possiamo girarlo quando lo usiamo. Bam! E diventa un cucchiaio allungato. Guardate quanto è creamy anche questo. E questo qui, vi ricordate che abbiamo mangiato l'altra volta il jjajangmyeon? I noodles con la salsa di fagioli di soia dolce. Ecco, questa è la versione riso. Vediamo com'è. Il sapore è quello lì, è identico, è strabuono, è bello cremoso, si sentono le patate sono veramente morbide, si salgono in bocca, come anche la carne, all'interno ci troviamo pure la carne. È la prima volta che lo mangio in versione riso e ci sta veramente bene. È arrivato il momento delle zampe di gallina, non ve le aspettavate che fossero quelle, sono zampe di gallina dissossate, vabbè, senza ossa, e perciò si possono mangiare subito direttamente. La carne è veramente tenera, a volte riesce a mordere la cartilagine. C'è la salsina che è dolce e strapiccante, e il gochujang, cioè la salsa di peperoncino, quella coreana, che la usano molto spesso nella loro cucina e a me piace un botto, cioè wow. Ho finito il tè alla pesca, ora passiamo al tè al mango. Oh, il ghiaccio c'è ancora, è passato un botto di tempo e ancora c'è il ghiaccio. E passiamo al dolce. Guardate questo bun. Wow. Ma è tipo quello che abbiamo mangiato a pranzo, vi ricordate? Però questo è più nero. Guardate quanto è soffice, è morbidissimo. Wow. Guardate qui. Quanta roba. È tipo panna al gusto sesamo nero. E poi sotto c'è pure uno strato fatto con la farina di riso glutinoso. La consistenza è tipo mochi, morbidoso, gommoso. È bello leggero, soffice, dolce il giusto. È fantastico. Fare la colazione tutti i giorni con questo qui. Veramente è buonissimo. Passiamo a ste altre palline di non so cosa. Sembrano state arrotolate a mano. E ci abbiamo 3 colori differenti. Oh, e sembra fatto con ingredienti naturali, perché l'odore è proprio naturale. Lo strato fuori è bello farinoso, dolce. Penso sia stato fatto con la patata dolce. All'interno c'è una specie di mochi che al suo interno c'è un altro strato di non so cosa che è dolce. Ora proviamo il secondo colore. Questa qui la consistenza è uguale identica. Fuori c'è sta pastella al gusto matcha però. Poi all'interno c'è uno strato di mochi. E all'interno del mochi c'è una pastella fatta con il sesamo bianco. Sono dei mochi veramente particolari. Ultimo colore. E questo qui è al gusto fagioli rossi azuchi. In pratica fuori c'è questa marmellata di fagioli rossi azuchi. Poi all'interno c'è il mochi bello morbidoso. E al suo interno c'è ancora un po' di marmellata di fagioli rossi azuchi. Ma hai mangiato dei mochi o dei tangyuan di questo genere? In pratica è fatto al contrario. Tipo il bombolone, no? Lo strato fuori è crema. Poi all'interno comprende il bombolone. E all'interno del bombolone c'è ancora della crema. Cioè crema, bombolone, crema. Ecco, è quello il senso. È rimasto l'ultimo, il Ritz, che è rimasto nel dimenticatoio. Le Ritz le ho mangiate solamente al gusto classico. Qui invece sono fatte così. Cioè c'è sia il gusto classico che il gusto così. Guardate la cremina al formaggio. Le Ritz sono le Ritz, tipo la consistenza dei Tuk, se non conoscete i Ritz. E in mezzo c'è questa cremina al formaggio che è un pochino dolce, che fa contrasto con il salato dei biscotti. Oh raga, abbiamo completato pure stavolta la sfida di 24 ore nei convenience store, stavolta in Corea del Sud, e come avrete intuito è giunta al termine pure la puntata di oggi. Grazie di essere arrivati fin qui, spero che il video vi sia piaciuto. Non dimenticatevi del like e del follow se non l'avete ancora fatto, così da essere aggiornati sulle nostre prossime avventure in giro per il mondo, e ci vediamo nel prossimo video. Vabbè, ciao! Dov'è il bagno?